Siamo ai due tornantini qua, due tornantini per abituarci a quello che arriverà dopo. Bene ragazzi, eccoci qua, altro video. Oggi è il primo giro serio della stagione con il mezzo, eccolo qua il mezzo, è qua, il bolide è qua. Comunque, dicevamo, allora, oggi andiamo in un bel posto, andiamo a fare una bella strada che praticamente porta al Passo Fedaia. Farò un passo da Trento, vado su Val di Fassa, Val di Fiemme, Canazei, andiamo al Passo Fedaia. Mi fermerò a mangiare probabilmente là in cima perché un po' di strada, già quasi un'ora che sono in viaggio. E bene, ci sono delle belle curve, dei bei paesaggi e poi ritorniamo, mi collego giù a Predazzo, non a Canazei, e torno indietro verso Trento. Bel giro, se volete farlo in moto ve lo consiglio. E dopo poi ci sono anche le zone delle Dolomiti sopra, però quello arriverà perché il giro delle Dolomiti lo faccio anche quest'anno, non mi piace farlo tutti gli anni, quello sto via 2 giorni e mi godo tutti i passi, tutte le curve tornanti al top senza fare le cose di fretta, che non è il massimo. Comunque poi vi racconterò altre cose, parleremo, seguite un po' il video, sarà penso in due parti o 3, adesso vediamo perché è un po' lungo anche il viaggio, non voglio tagliare proprio tutto. E seguite il video perché dopo volevo parlare un po' anche di altre cose, tra cui la 890 SMT. Possiamo anche partire che è meglio. C'ho ancora un po' di strada da fare. Dai Gnari, vi invito ad iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto, se vi piacciono questi video, le avventure, i tornanti, le curve, supermoto, le avventure con il K690, con il K250, le endurate, i giri sugli sterrati, gli off-road, insomma ecco dai, se vi piace questo tipo di sound dei motori che qua non manca mai, 4 tempi e 2 tempi, e dai, e attivare la campanella ovvio perché sennò quando non andiamo avanti. Dai Gnari, partiamo dai. Bene ragazzi, partiamo dai, mega giro, mega posto, mega curve, mega divertimento con il K690. Cattivo è cattivo il K. Bello questo pezzo qua, bellissimo. Siamo ai due tornantini qua, due tornantini per abituarci a quello che arriverà dopo. Bello questo pezzo, l'ho fatto anche l'anno scorso, veloce, scorrevole con le curve belle aperte. Panorami della valle, wow, spettacolo. Bene ragazzi, finiamo questa curva, finisce la valle e poi dopo ci sarà la seconda parte del video. Mi raccomando, seguitelo perché andremo su al Passo Fedaia e ci sarà da divertirsi. E bene, motociclisti ci sono. Mi raccomando, iscrivetevi al canale perché sennò il canale non va avanti. Se vi piacciono le avventure, le strade con le curve, i passi di montagna,
i mega giri con il K e con i mezzi che arriveranno, perché non ci sarà sempre il K. Insomma, vedere un po' di panorami, i full gas, le strade, la passione della moto, di andare in moto, il sound del 4 tempi e il 2 tempi. Iscrivetevi al canale, cliccate mi piace e attivate la campanella per restare sempre aggiornati. La solita solfa che dico sempre, dovrei registrare un nastro e ripeterlo, perché devo sempre ripetere le stesse cose. Dai gnari, ci vediamo al prossimo video, il continuato di questo. Un saluto a tutti.